la cazzo è la nostra nota like ha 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 ragazzo è stata la pizza di merda Grazie a tutti Te l'ho inviato Cazzo Hello? Silenzio Devo ammazzare questo Bravo, bravo, bravo Vieni, passa, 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 passa Ciao Ops Behold to the power of grossa Ehi Spero pochissimi 7,62 ragazzi Qua hanno pulito la misa tutta Ci ho alzato prima Non sono più in safe A due minuti Allora ragazzi Buon appetito No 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 Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Non scoppia, frate. Sì. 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 Ok. Sì. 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 un altro correlato e allora c'è quello quello si sta muovendo da dentro o c'è morto ok ciao non esiste non la rischi frate tutte le nuove non esiste dove avivano. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.